Buon 2007! Auguri! Ciao a tutti, auguri! Auguri! Ma vabbè la gira che viene tu! Ma vabbè la gira che viene tu! Auguri! Lo Dio di Manuela va a fare! Auguri! E' un po' di più! E' un po' di più! E' un po' di più! Forza, vabbè! Auguri! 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 Vieni, vieni tutti! Sì, sono visto! Auguri quell'anno! Ma, 3,5 metri! 3,5 metri, torna indietro! E poi indietro! E poi, vieni, ciao! Auguri quell'anno! Ma chi è tuo fratello? No, a tutti! Vieni qua, vieni qua! Vieni qua, vieni qua! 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 O la! A questo, non è свободissima cosa! Vieni qua! Vieni qua!